Camillo, non capisci cos'è, eh, non capisci Camillo, ah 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 ah, lasciatelo passare che non veda, bello mio, croce per essere cieco, bello, lui dice io da qua, andavo dritto da qua, fai con pazzo scatenato, ma sta giocando quello mio, pure Camillo gioca, ah ah ah, che ti stai mangiando, la parte di dietro del top, oh ma tutti i pericoli voi li trovate, ah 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 Grazie.